BATTAGLIA DELLE BANDI C'è una specie di celebrità. Qualcuno dice che sei il Johnny Nimbus di Hollywood. No, non mi risulta Johnny. Dotti tempo, ragazza. Ci arriverai. Ora, le mie fonti mi dicono che c'è una coppia in questa band. Liv, Holden, da quanto tempo siete innamorati? No, a dire... Vero, Johnny. Holden e io siamo la coppia. E io sono una coppia fantastica. È vero. Forza, Stevens Point. Battete le mani a Holden e Andy. Johnny Cupido avrebbe dovuto intuirlo perché è evidente che Andy è un'amicetta molto innamorata. Già. E tu, Holden, sei innamorato quanto lo è questa amicetta? Lei è una gran... ragazza. Gran ragazza? Che ne pensi di luce dei miei occhi o mia ragione di vita o mia unica e sola? Fermami se senti quella giusta. È che non voglio parlarne qui, in televisione. Parla pure, Holden. A me sta bene. Eh... Beh, io... Beh, che ti prende adesso? Sul serio? Non sentivo cose del genere da quando la mia prima moglie mi ha detto che le serviva una pausa. È quello che vuoi dirmi? Holden... Vuoi... vuoi rompere con me? Andy, mi dispiace. Io... non volevo dirtelo qui e... Wow. Andy! Devo andare, io... Tranquillo, signor Nimbus. Ho questa occasione per apparire in TV. E non vado da nessuna parte. Oh, bentornata a Stephen's Point. Beh, questo è il momento in cui i nostri ospiti, The Dream, avrebbero dovuto esibirsi, ma... Se ne sono andati tutti. Questa show è una vera catastrofe. Via, Joanna, non essere così pessimista. Abbiamo ancora Willow qui, canterà lei per noi, vero? Cosa? No, non posso cantare da sola. Beh, ok, c'è Joey, canterà con te. Avanti, Joey. Joey. Joey! Cosa? Io, nonna... No! Sei tu il pappagallo? Non spaventarti, ma ho sognato questa stessa circostanza un milione di volte. Le tue fantasie si avverano, Willow! Coulda' had it all, coulda' had it all. But true love, I know I had it. True love, was so hard to find. True love, if I could get it back, I'd never let it go. This time. Live and Matty, a Disney Channel. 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 Grazie.